Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, con il video di oggi andiamo a dare un messaggio alle persone che hanno il nome, il secondo nome o il cognome che inizia con la lettera C, L, K o S. Quindi andiamo a vedere qual è la carta principale che è uscita mischiando il mazzo. Wow! Carta numero 1, mindfulness, presenza pacifica, mente quieta. Bellissimo ragazzi. È come se fosse appunto un consiglio a ricercare quel tipo di pace e il mindfulness è anche un avere un centro molto fermo, avere una centratura molto molto fermo, molto stabile, ecco. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto, come sempre, vi ricordo che le letture sono generali, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete semplicemente quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare proprio nulla, potete ascoltare un'altra lettera e se ne volete contattarmi potete scrivermi un'email all'indirizzo che vedete qui e sotto nella descrizione del video trovate altri link utili a altri link interessanti a video utili. Mi sono impappinata. Va bene. Allora ragazzi, ruota della fortuna, 9 di pentacoli, 8 di pentacoli, re di bastoni, la stella e poi abbiamo un 3 di bastoni. Dunque, ho come la sensazione che cambierà qualche cosa per quello che riguarda il vostro lavoro, la vostra quotidianità o la vostra situazione economica. La ruota della fortuna al contrario può indicare o un ciclo karmico che non si chiude o che non cambia. Perché comunque abbiamo questo 9 di pentacoli che quando al contrario parla di dipendenze. Quindi se siete in cerca di lavoro, ragazzi, avete il lavoro alle dipendenze, qualche cosa sta arrivando o può essere un consiglio, per esempio, se state pensando di mettervi in proprio, perché comunque il 9 di pentacoli è anche la carta degli autonomi, e qui il consiglio è forse di rimanere ancora per un po' dipendenti o rimanere dipendenti e intanto parallelamente iniziare a sviluppare il vostro. Fatemi una carta per l'8 di pentacoli. Il vostro nuovo progetto, un nuovo lavoro, la vostra nuova quotidianità. Cascano un po' le illusioni, ragazzi. È come se vi rendeste conto di qualche realtà che vi porta comunque verso il Papa, che può essere una guida o possono essere delle idee nuove. È un po' come se cascasse qualche tipo di maschera e riusciste a vedere le cose in modo più ampio, più chiaro. Difatti abbiamo il mindfulness, chiarezza mentale anche, assetto mentale. È qualcosa che è come se fosse tipo un asso di spade, mi viene in mente, che parla di ordine mentale, di ordine dei pensieri e anche delle parole, ovviamente. Allora, abbiamo poi un re di bastoni, la carta della stella e il 3 di bastoni al contrario. Qui ho come la sensazione, ragazzi, che dobbiate un attimino puntare di più i piedi. Appunto, mindfulness. Mi dà la sensazione che ci sia qualche tipo di obiettivo a livello lavorativo che si stia un po' allontanando, che state vedendo che si stia allontanando. Qui si tratta di prendere le redini del gioco in mano, dimostrare chi siete, mantenere un assetto mentale. La meditazione in questo caso può esservi veramente utile, avete anche il Papa, la guida spirituale. Quindi davvero fare delle meditazioni. La guida spirituale non deve necessariamente essere una persona, può anche essere un libro che magari vi fa riflettere, vi fa capire le cose da un altro punto di vista, può essere un canale di YouTube,
può essere un amico con il quale conversate e all'improvviso vi dà questo concetto, questa frase che a voi apre gli occhi. Quindi può essere un collega di lavoro comunque, visto che è in zona lavoro. Però sì, qui si tratta di puntare l'obiettivo con la carta della stella, perché probabilmente vi manca questo assetto mentale, vi manca questa capacità di gestire la cosa, di gestire, mi verrebbe da dire, l'azienda. Ho come l'idea che qualcuno qui abbia lavorato tanti anni o stia ancora lavorando, magari all'interno di un'azienda, ehm, appunto dove è maestro ormai di quello che sta facendo, il pensiero è quello di staccarsi da questa azienda madre e di mettersi in proprio, ma è come se non ci fosse ancora bene chiara in testa l'idea, la situazione, il come svolgere le cose. Ragazzi, se per voi non è una questione lavorativa, può essere una questione che riguarda il quotidiano, la gestione del tempo, come organizzarsi di nuovo. E se fosse per esempio un punto di arrivo, se fosse per esempio su un tema, non lo so, il messaggio che voi lo state ascoltando inerente, vi faccio un esempio come un altro, all'acquisto di una casa, ok? Voi dite come ce lo piazzo io questo? C'è qualche energia qui che non cambia, c'è qualche energia qui che ha bisogno del suo tempo ed è come se doveste organizzare meglio le vostre forze. Perché qui con questo 3 di bastoni sento che non state andando troppo oltre, state rimanendo un po' lì, invece qui è ora di osare. Andiamo a vedere altre due carte. Regina di coppe, guardate questa come si è fermata. È un chiaro segnale, Regina di coppe, regina di bastoni, temperanza e 5 di denari, quest'ora di spade lo lasciamo qui. Ragazzi, è come se vi dessero il consiglio di essere più amorevoli e meno rigidi. Anche il re è al contrario, ci vuole più flessibilità probabilmente nella gestione di questa situazione. È interessante perché la temperanza è una carta di guarigione, mentre il 5 di pentacoli è una carta di carenza, di dipendenza. Dipendenze affettive, dipendenze fisiche. È qualcuno che ha perso la propria indipendenza materiale, no? Economica anche molte volte. Guardate, ho l'idea che il punto qui sia fare dare un nuovo inizio. Datevi una data. L'1 potrebbe essere un buon numero. Qui anche avete il 10, che è la ruota della fortuna. Però qui bisogna decidersi a fare un passo, a dire ok, da adesso in avanti le cose sono diverse. Cerco di essere più flessibile con me stessa o con me stesso nel raggiungimento degli obiettivi, o essere più tollerante nei confronti dei colleghi, essere più amorevole nei miei confronti, più amorevole e meno dura, vi ricordo. E questo è inteso come il lato materno di ognuno di noi, cioè il lato femminile che ognuno di noi ha dentro di sé. Bisogna portarli in equilibrio perché qui c'è troppa sensazione di carenza. Invece, sapete, certe volte non ci si rende conto dell'abbondanza in cui si è, fino a quando non la si perde. Invece in realtà non siete poi del tutto in carenza perché appunto io vedo che comunque se non avete ancora un lavoro sta per arrivare, ragazzi, eh. Quindi non disperate, cercate di mantenere le vibrazioni alte, tenete alta la speranza, la fede, fate esercizi di visualizzazione, potete chiedere agli angeli di aiutarvi se credete negli angeli, potete chiedere a Dio, nell'universo, chiedete. Dicevano, chiedi e ti sarà dato. Voi chiedete all'universo, fate sempre attenzione cosa chiedete e come lo chiedete, perché se chiedete un lavoretto, vi mandano un lavoretto, ok? Quindi con uno stipendietto, per capirci. Chiedete un lavoro degno di voi stessi, un lavoro che vi faccia esprimere.
Quando chiedete la realizzazione professionale, cioè è troppo generico. In che settore? Quando esprimete un desiderio all'universo, deve essere preciso. Voglio quel tipo di lavoro lì, con quel tipo di stipendio lì, senza dover mettere la divisa, ipotesi, perché a qualcuno dà fastidio mettere la divisa, o l'uniforme, insomma. E spiegate, scrivete fisicamente la lista dei desideri e poi quando esprimete il desiderio, quando lavorate con la legge di manifestazione, leggete esattamente quello che avete scritto, ok? Deve essere preciso quello che chiedete. Andiamo a vedere con Osho che altro messaggio c'è. Guardate, la fonte è seguire il flusso. Ragazzi, asso di bastoni, asso di coppe, sono due assi e qui è uscito un 1. Sì, si approccia un nuovo periodo. Ripeto, qui è questione di tempo, è una questione ciclica anche per voi. Avete la possibilità, secondo me, di creare la vostra realtà. Tenete presente che l'asso di bastone è una carta di forte azione e intenzione, mentre l'asso di coppe è una carta di ricezione, proprio è una carta di fluidità, di flessibilità. Mm? Bene, fatemi sapere nei commenti che cosa ne pensate, se insomma il messaggio vi ha aiutato. Io, insomma, spero di sì. Fatemelo sapere con un like, con un'iscrizione, con una condivisione. Ogni tipo di supporto è sempre ben accetto. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao.